Oggi voglio mostrarvi dei semplici trattamenti che possiamo applicare alle nostre tavolette di multistrato di pioppo per raggiungere delle incisioni molto più scure. Le incisioni più scure ovviamente risultano idonee per rendere immagini di fotografie più belle, più nitide. Vedete alle mie spalle qua abbiamo 4 esempi. La prima, nessun trattamento, un pioppo naturale. La seconda trattata con del borace. La terza con un primo miscuglio segreto e la quarta con un secondo miscuglio segreto. Sicuramente vi starete chiedendo che trattamenti ho dato a queste due tavolette, ma se volete saperlo dovete prima iscrivervi al canale, mettere mi piace e magari anche commentare, farmi qualche domanda, magari anche nasce un dialogo e troviamo soluzioni innovative per migliorare ulteriormente la nostra capacità di incidere. Prima di farvi vedere che cosa c'è sotto a quei cartelli, vi faccio vedere come li abbiamo realizzati. Venite un po'. Non imbrogliate, vi ho visto che state facendo skip per andare avanti. Venite a vedere cosa abbiamo fatto. Per fare questo test mi servono 4 pezzi di tavoletta, ma per evitare che il test venga sfalsato magari da legni diversi, dico anche sempre pioppo, multistrato di pioppo, ma da forniture diverse, ricaverò i 4 pezzi da una parte abbastanza piccola della tavoletta proprio per cercare di avere la stessa essenza. La cosa che andiamo a fare per prima è quella di andare a bagnare con della semplice acqua tutta quanta la superficie. Perché facciamo questo? Sappiamo bene che i legni teneri come il pioppo oppure come l'abete, quando vengono bagnati, alzano una peluria. Quella peluria è data dalle fibre stesse del legno, che nei legni teneri sono fibre lunghe e poco compatte, poco dense. Quindi bagnandole si alzano e poi sarebbe necessario carteggiare. Ma siccome noi dopo su queste tavolette dovremo andare ad applicare il nostro miscuglio magico, non potremo carteggiare successivamente perché andremo a togliere il prodotto che andiamo ad applicare. Bene, è passata un'oretta e il nostro pannello si è asciugato. Se passo la mano sento appunto quella peluria di cui vi dicevo ieri, è molto evidente. Guardiamo se si riesce a vedere anche con l'occhio. Sì, è chiaramente visibile anche a occhio nudo. Non ci rimane altro che dargli una bella levigata con grana 200, sì, 200. Allora, abbiamo detto che ci servono 4 tavolette. Questo misura 51 circa, quindi possiamo fare, arrotondiamo 10. 1, 2, 3. Bene, spostiamoci al banco sega. Allora, il primo componente, il primo miscuglio che andiamo a fare è il più comune, quello ormai conosciuto da tutti. Utilizzeremo del sodio borato, anche detta borace, borax. L'abbiamo visto utilizzare da tanti e sappiamo cosa succede, cioè che rende le incisioni molto più scure, tendenti al nero. Quindi andiamo a mettere un mezzo cucchiaino di borace e andiamo poi ad aggiungere 1-2 cucchiaini di acqua. Mescoliamo bene. Il secondo intruglio invece lo facciamo con una punta di acrilico, tra l'altro un acrilico molto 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 economico. Andiamo a mettere un po' di acrilico bianco. Anche qui aggiungiamo un mezzo cucchiaino di borace e qualche cucchiaino di acqua. Andiamo a mescolare.
L'ultimo intruglio magico lo facciamo invece con dell'impregnante all'acqua bianco. Quindi anche qui andiamo a mettere un po' di impregnante. Ho sporcato tutto, ma rimediamo subito con della carta. Come al solito aggiungiamo del borax, della borace. E per ultimo qua, essendo già impregnante all'acqua, non serve molta acqua, ma aggiungiamoci comunque una puntina per andare meglio a mescolare. Adesso andiamo a applicare i miscugli che abbiamo appena fatto. Quindi partiamo con quello semplicemente di acqua e borace, possiamo tranquillamente darlo a pennello. Come seconda avevamo una pittura acrilica bianca a cui abbiamo aggiunto sempre il borace. Andiamo a dargli pure una mano facendoci aiutare dal pennello, e poi per avere una superficie più omogenea, più liscia, facciamo una passata di spugnetta. Al numero 3 invece abbiamo come ultimo l'impregnante bianco con l'aggiunta di borace. Ovviamente nel frattempo abbiamo sciacquato il pennello e andiamo a passare, qua era rimasto un po' sporco di acrilico, andiamo a passare il nostro impregnante. Quando la soluzione con la borace si è asciugata, il pannello presenterà comunque delle tracce di polvere in superficie. Per rimuoverle basterà passare con un pennello asciutto e pulito, o nei casi più tenaci con un po' di spugnetta abrasiva. Ok? Non dobbiamo assolutamente esagerare con una carteggiatura aggressiva, se no andremo a togliere la soluzione e perderemo l'effetto che andiamo a ricercare. Adesso, andando un po' veloce, faccio vedere come dal sito Laserpic ho scaricato un'immagine opportunamente già predisposta per essere incisa a laser diodo. Era un'immagine qualsiasi, fa vedere un po' l'anteprima digitale come solitamente viene con un'incisione sul pioppo. Ovviamente ho scelto i 318 dpi e poi su Imager-R ho semplicemente dato la dimensione giusta che mi serve per le mie tavolette di prova. Scarico tutto in PNG e importiamo in Lightburn, non c'è altro da fare. Su Lightburn col mio laser, un 10 watt, metterò una potenza del 60% e un 2000 di velocità. Attiverò la funzione che evita che Lightburn aggiunga delle codifiche all'immagine e basta, null'altro. Così com'è andiamo a incidere proprio per vedere come verrà alla fine. Ed eccole qua, tutte quante nel loro dettaglio e nel loro splendore. I risultati col borace già li conosciamo, vengono fuori delle incisioni scure, dei tratti molto scuri. Infatti solitamente col borace utilizziamo delle velocità più elevate e delle potenze più basse. Avevo fatto anche questa prova, la stessa immagine, però con questa eravamo andati a 6000 di velocità e un 30% di potenza. Ma volevo commentare meglio queste due prove, due tecniche che penso di avervi fatto vedere oggi. Sono l'acrilico bianco e l'impregnante all'acqua bianco. Queste aiutano ad avere una maggiore intensità di colore e rendono anche i tratti nettamente più nitidi. Tratti veramente belli, belli, belli. Guardiamoli a confronto, uno e l'altro. Bene, quello che volevo farvi vedere oggi ve l'ho fatto vedere, queste due nuove tecniche. Quindi vi chiedo di iscrivervi al canale, non vi costa nulla e invece per noi è di grande aiuto. Mettete mi piace a questo video e a breve vi faremo vedere qualche altra nuova tecnica con l'incisore o con altri attrezzi.